Nadu, li ho sentite? Chi non lo viste partire? Vediamo se c'è ancora Dai! Dai, Nadu! Dai, Sali, Sali! Dai, Sali, Sali Sono partiti d'alba Sono sicuro Sono sicuro Sono sicuro Lago, Nero Bravo, Nero, Bravo Andiamo qua Vieni, Asia Asia Bravo, Nero, guarda Le ha tracciate giuste lui Giuste, giuste Vieni Ahi Lago Niko Vieni Vieni Guarda Che pesce Orco Farei dai Uno, due, tre Quattro, cinque palche Vieni qua No, eh No Vieni qua Asia Asia Vieni qua Vieni qua Asia Guarda Uno ha perso il corno Devo cercarlo giù là Uno ha perso un corno Il più vecchio Vieni qua Vieni qua Brava Dai, vieni su Non sono bestie per te quella La Guarda dove, travesa Dio Vieni qua Ma è venito a xerper Vieni qua Travesa No, però Vieni qua questo purtroppo il nico sta lavorando bene proprio bene bene ne è che quello che mi stupisce non è molto lungo bravo bravo il partito ha dato una prima ai nico viene grazie Grazie.